Bene, bene! Questo posto sembra tranquillo! Non ci vorrà molto per... che ca... Cosa stracazzo sono? Ritengo che siano delle capre, signore. No, grazie del parere Vittorio Sgarbi, ma ora levatevi dai coglioni! Che sta succedendo? Ma che diabolo? Non su la faccia, non su la faccia! Chupacabras! Merda, annulliamo! Andiamo, Chukino! Che cazzo! Pendejo, che te voy a arrancar la cabeza, la chupacabra de mierda esta! Ai caramba, che ha de mierda! Ok, apro un portale, tanto a sto punto la missione è rovinata! Va bene, signore! Andiamo, Millie! No! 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 Venite gente, signore e signori, venite venite a vedere un vero chupacabra, per solo 100 pesos, per vedere un vero chupacabra catturato da me, per voi. Un chupacché? Senti bello, io non chupo proprio un cazzo. No parlo l'italiano. Ma come no? Sono lingue sorelle! E adesso, guardate questo monstruo, succhiare il sangue dalla cava. Senti stronzo, l'unica cosa che succhio io sono gli uccelli, i cazzi, quelli pelosi, sì ma non come i gatti, e quelli rugosi, come una lucertola. Ma io ti ammazzo se mi lanci un altro animale! Un secondo. Merda! Allora, analizziamo la scena. È qui che dovrebbe esserci un vero chupacabra. Sì, è stacchi! Siento pesos, grazie. Signore, siamo del governo. Siento pesos. D'accordo, e quanto... Quanto è? 5 dollari e 69 centesimi. E tu ce li hai? No che non ce li ho i soldi! Ma se l'altro giorno hai dato la mancia al cameriere! Sì, ora ho finito i soldi. Perché non puoi pagarlo? Io ci ho pagato il caffè stamattina. Vuoi davvero discuterne davanti a questo signore e alla sua capra? Ehm... Lo sai che non porterai contanti con chi? Sei tu quel che te ne incontenti! Ehi, ehi, ehi! So di aver ucciso qualche tuo familiare, ma se mi aiuti ora ti do questo! Che cosa ne dici, piccoletto? Tu insolori! Andrebbe bene, people o pay... Cazzo! Stupida capra! Tu insulti la mia capra! Ehm... Tu ora morirai! Ehi! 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 E' stai muerto Oh mio Dio PISTOLA! Molto bene Ehi agenti, guardate chi c'è E' lui Prendilo! Grazie Ehi, me gusta Sì, stronzi, sono il fottutissimo ciupacadabra E sono qui per fottarvi tutti Oh mio Dio, scorrete tutti a una pistola Chi lo tiene in pistola? Agente 1, muoviti Siamo dal governo, siamo importanti Dammattermi, maledetto Oh mio Dio, scappa! Ma che fai? Via, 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 via Agente 1, muoviti Truppe cape Ben fatto, bel capretto Ti chiamerò Benito Il mio nome preferito E ti renderò un membro onorario Della IMP Vicecomandante Eccoti uno sticker Vai che spacchi Della IMP Della IMP A presto! A presto!